FARAGO FARAGO all'ultimo minuto Segna il gol del 3-2 Pazzesco Marialini Tra i quarti campo del Sassuolo Fa partire il cross Attenzione E GOOOOOOOL GOOOOOOOL Ha segnato FARAGO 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 3-2 E finalmente ne vinciamo 1-9 E finalmente vinciamo FARAGO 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 3-2 E abbiamo 40 secondi ancora da giocare 3-2 per Ilevara Fantastico gol di FARAGO Il colore di testa Stupendo FARAGO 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 る listening MIA FARAGO Grazie.